Ciao, napoletani e napoletani. Benvenuto su Nome Canale, il tuo canale di notizie sul Napoli. Prima di iniziare, non dimenticate di mettere mi piace al video e di iscrivervi al nostro canale per non perdere nessuna novità dal nostro amato Napoli. E, naturalmente, attiva la campanella per ricevere gli aggiornamenti in prima persona. Partiamo insieme in questo viaggio dietro le quinte del calciomercato e molto altro ancora. Il mercato in Italia ha chiuso i battenti pochi giorni fa, ma come sempre il Napoli guarda già al futuro. E oggi parleremo di un nome che comincia a prendere risalto per la prossima finestra di gennaio. Sto parlando di Jackson Chatkua, il terzino destro del Verona che potrebbe rientrare nei piani del nostro amato club. Recentemente Nicolò Schira, noto giornalista e specialista di calciomercato del giornale, ha portato notizie scottanti su questo possibile interesse. Secondo Schira, il Napoli segue da vicino Chatkua e il motivo è che in questo scenario potrebbe giocare un ruolo cruciale l'allenatore Antonio Conte, che ha già mostrato interesse per il giocatore. Diamo un'occhiata a chi è Jackson Chatkua. Classe 2001, il giovane terzino destro si è messo in luce al Verona e ha attirato l'attenzione di diversi club, compreso il Napoli. Chatkua è noto per la velocità, la capacità nei contrasti e la qualità nel supportare l'attacco, caratteristiche che possono aggiungere molto al disegno della squadra di Aurelio De Laurentiis. Negli ultimi giorni della finestra estiva, Chatkua era già stato accostato al Napoli e con la chiusura del mercato sembra che il club non abbia perso di vista le opzioni per il futuro. L'ipotesi di una trattativa a gennaio non è improbabile e, con l'interesse di Conte, la situazione potrebbe aggravarsi. È interessante notare che la ricerca di un terzino destro potrebbe essere una risposta ad alcune esigenze individuate in rosa. Chatkua non è solo una promessa, ma anche un giocatore che può portare un nuovo dinamismo alla difesa del Napoli. Le sue statistiche mostrano una buona media di contrasti e contributi offensivi, che possono equilibrare la squadra e fornire a Conte maggiori opzioni tattiche. Inoltre, ingaggiare un giovane talento come Chatkua potrebbe essere una strategia a lungo termine, in linea con la filosofia di rafforzare la base della squadra e garantire che il Napoli rimanga competitivo sia sulla scena nazionale che internazionale. Quindi cosa possiamo aspettarci in futuro? Con l'avvicinarsi del mercato di gennaio, i movimenti cominciano a prendere forma. Il Napoli, sotto la guida di Aurelio De Laurentiis e con l'occhio attento di Antonio Conte, potrebbe pianificare un approccio strategico per assicurarsi rinforzi adatti alle proprie esigenze. Naturalmente, tutto questo è ancora nel regno delle speculazioni, ma è sempre emozionante vedere il club essere attivo e cercare di migliorare la rosa. Restate sintonizzati sul nostro canale per ulteriori aggiornamenti sul futuro del Napoli e sui movimenti di mercato. Allora, cosa ne pensi di questo possibile acquisto di Jackson Chatkua? Lascia il tuo commento qui sotto e condividi la tua opinione. Non dimenticate di mettere mi piace, iscrivervi al canale e attivare la campanella per non perdere nessuna novità sul Napoli. Al prossimo video e sempre Forza Napoli!